Dentro il lobby e quel pazzo di Ale raga mi ha fatto un regalo Andiamo a vedere che cos'è Starto anche un attimo un video Che non mi fa startare Ok Ragazzi quel pazzo di Ale mi ha regalato qualcosa Andiamo a vedere che cos'è E' un pazzo Grazie Ale Dov'è che la metto tra i preferiti Eccola qua E' bella Pensa che io la volevo shoppare da tanto Però poi non avevo mai heavy back Quando la volevo shoppare Ci sta benissimo questo piccone Se l'ha presa anche lui Guarda te l'ha detto facciamo il doppio E poi mi sono shoppare